E' un corso di recitazione Ho appena conosciuto mio figlio, si chiama Tony Ho preso un avanzo di galera così come capita e lo porti a casa Mi ho preso un avanzo di galera come capita, conosco sua madre Devo farti una domanda Cosa? Ti crescono ancora le tette? Perché mi sembrano molto più grandi di prima Dissi che gioca a poker, pensa davvero che mi beva questa stronzata Il mio caro amico Vincent Rizzo ha fatto il suo primo vero provino Allora io se stesso Sto facendo per caso un'imitazione di Marlon Brando? Ciao Vincent Sei pronta a entrare nella mia cucina? Hai rubato la macchina di mia madre Tu sei una spogliarellista Da me contro la legge Allora non c'è problema se lo dico ai cuori Non si provare, capito? Sfigato Puttana! Hai portato quella schifosa della tua avante a casa mia Non è la mia avante, ok? Sono una spogliarellista Sono tuo padre Oh mio Dio Hai dormito fuori stanotte? Mi sono fatto di eroina con un mucchio di prostitute Sto pensando di fare il poppone Bene Bene